Facciamo ancora una volta fortissimo un grande applauso, signori! E ovviamente signori non scendete perché sono ancora dei premi da distribuire che oggi vi omaggiamo in ogni modo e ovviamente tutto il settore ovviamente dei premi tecnici. Io inizierei ovviamente con la consegna del premio della città di Soverato. Eccolo qui, un premio in vostro onore. Eccoli che arrivano per la consegna di questo meraviglioso premio. Ricordiamolo ancora una volta, il premio città di Soverato. Forte l'applauso, signori. Alla fine chiamo anche voi, non nascondetevi. Sono 450, guarda. E questo signori era il premio città di Soverato, ancora un grande applauso! E siamo avanti perché non sono mica finiti qui i premi, si procede, signore e signori, con la consegna del premio Akita! Su premio Akita la musica sale, l'applauso cresce, signori, eccolo qui! Non sanno più come contenere tutti questi omaggi che avete dato loro. Eccola qui la consegna, procede. Intanto i commissari tecnici si godono la compagnia delle nostre due hostess. Fino all'ultimo erano due uomini perché ha detto diamogli due donne, la maggior parte sono uomini, facciamoli contenti. Ecco qui. Signori, non credano possano tenere altro in mano. Una miriade di premi, quest'oggi un tripudio di celebrazioni. E questo signore, ancora un forte applauso, era il premio Akita! Possiamo procedere con... E allora signori, premio città di Soverato consegnato, così come il premio Akita, e si prosegue con l'ultima premiazione, signori e signori, premio Drake! Eccoli qui che si accingono a prelevare ulteriore premio nei vostri confronti, il premio Drake. Abbiamo già consegnato anche quello, però ci tenevo, avete fatto tutto insieme, va benissimo. Signori, avete qui il fiore degli atleti veramente che hanno partecipato e sono aggiudicati le migliori postazioni questo 26esimo mondiale. Forte l'applauso! E allora adesso, grazie mille a tutti voi, potete scendere, signori, potete scendere perché noi proseguiamo, sì, non si preoccupi, le faccia fare a me. E allora grazie mille, forte l'applauso e potete accomodarvi, grazie mille. Resta con me soltanto il comitato, signori, comitato organizzativo.